fucinieri con questo aggiornamento di merda gli dèi ci mettono ancora una volta alla prova quindi niente la mentele e le frecce sono deboli e i morti non risorgono bene e quell'altra non esplode più come una volta l'atafonni rimboccatevi le maniche e andate a combattere e difendere per la gloria della fucina fucina divisa ova ci conduce fucina divisa non vi lasceremo in pace fucina divisa tutti faccio il muro fucina divisa vi romperemo il culo